è spenta, è spenta qua, aspettate una sega, eh, levalo, dai, perché tu pensi al sasso, toglimi quel sasso, hai visto quel di prima che gli ho messo? non è che c'ho gli amici, muoviti, dai, levalo, sopra, e così è una salita, eh, ma appunto, c'è, sopra, così te lo spara in faccia, così poi te lo spara in faccia, dai, lele, vieni giù, dai che ti seguo, lì, lì, bravo, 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 e non riesco più in questa qua se gli dava passava fuori per me non si rendono conto dei rischi che corrono non si rendono conto dei rischi che corrono bravo via bravo bravo guardia gotti guardia guardia guardio guardia bene che trovaria vuoi guardia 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 �ні commissioned vuor guardia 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 Cattrota Dai Lele, hai fatto bene Hai fatto bene, fa un'altra volta Dai, su Vai Lele Non fermarti qua eh Non fermarti, vai via Continuala, piuttosto sbagli dopo Via con quel piede Basta, via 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 Uno, va bene Oh Bravo Lele Oh calma adesso eh Poi anche lui, vedi che è su quello lì Vedrai che adesso se lo fa come prima Salta su di modo che prenda solo dietro Scannato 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 Stavolta l'hai fatta tutta chiusa Prima hai usato il davanti su quello là che è una figata Ho uno Esatto Adesso l'hai tirata fuori, va bene C'è uno, due, tre, quattro, cinque Quattro pensionati Quattro pensionati e uno che lavora Ale Quattro pensionati e uno che lavora Questa è la condizione dell'Italia eh Siamo rovinati Pietro Pietro Quattro pensionati e te che lavori Siamo ciulati Vai fuori dai coglioni da quel gruppo lì Fuori dalle balle Su un milione e mezzo di vaccini Quattro pensionati